Accedere Entrar Accedere Entrar Accedere Entrar Accedere Entrar Credere Creer Credere Creer Credere creer, credere, creer, nota, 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 corso, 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 manica, manga, manica, manga, manica, manga, punto, puntuación, punto, puntuación, punto, puntuación, punto, puntuación, attività commerciale, negocio, attività commerciale, negocio, attività commerciale, negocio, attività commerciale, negocio, forno, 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 forno. JORNO EXAME EXAMEN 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 HONESTO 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 Onesto Accedere Entrar Credere Creer Nota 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 Corso Curso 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 Manica Manga Manica Manga Punto Puntuación Punto Puntuación Actività commerciale Negocio Actività commerciale Negocio Forno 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 Exame Examen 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 Honesto Onesto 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 Attraverso attraverso chiacchierare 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 charla chiacchierare indovina, adivinar, indovina, adivinar, indovina, adivinar, sopra, enzima, sopra, enzima, umano, ripetere, repetir, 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 ripetere ripetir tribunale corte tribunale corte tribunale corte tribunale corte tribunale corte inserisci, aggiadir dietro a, detrás dietro a, detrás caro, querido caro, querido caro, querido caro, querido attraverso, a través de attraverso, a través de chiacchierare charla indovina adivinar indovina adivinar edificare sopra eenzima umano Umano, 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 Ripetere, Repetir, Ripetere, Repetir, Tribunale, Corte, Tribunale, Corte, Inserisci, Agnadir, Inserisci, Agnadir. dietro a, detrás, caro, querido, caro, querido, pazzo, loco, pazzo, loco, pazzo, male, gerir, male, gerir, male, gerir, male, gerir. Improvviso, Repentino, Ufficiale, Oficial, Ufficiale, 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 Impostato, Confronto, impostato, Confronto, Impostato, Confronto, Impostato, Confronto, Aquilone, Cometa, Aquilone, Cometa, Solitario, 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 Sol solitario, solitario, la libertà, libertà, la libertà, libertà, la libertà, libertà, calore, calor, gettare, lanfar, gettare, lanfar, gettare, lanfar, gettare, lanfar. gettare, lanfar, pazzo, loco, pazzo, loco, male, erir, male, erir, improvviso, repentino, improvviso, repentino, ufficiale, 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 impostato, conjunto, conjunto, aquilone, cometa, aquilone, cometa, solitario, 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 la libertà, libertà, la libertà, libertà, calore, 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 gettare, lanfar, gettare, lanfar, trucco, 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 farfalla, mariposa, farfalla, mariposa, farfalla, mariposa, farfalla, mariposa, conchiglia, cascara, conchiglia, cascara, conchiglia, cascara, conchiglia, cascara, vaso, florero, vaso, florero, vaso, florero, torre, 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 attraversare, crufar, attraversare, crufar, attraversare, crufar, attraversare, crufar, trascere, crescer, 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 con tanti, effettivo, con tanti, effettivo, battaglia, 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 aereo, aeronave, aereo, Aeronave Aereo Aeronave Aereo Aeronave Trucco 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 Farfalla Mariposa Farfalla Mariposa Conchiglia Cascara Conchiglia Cascara Vaso Florero Vaso Florero Torre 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 Attraversare Cruzar Attraversare Cruzar Crescere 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 Contanti Efectivo Contanti Efectivo Battaglia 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 pistola pistola condanna frase condanna frase condanna frase condanna frase cura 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 accettare cieco cieco bagnato mojado bagnato mojado giro excursion giro excursion giro excursion alarme alarma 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 ponte argento pistola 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 condanna frase condanna frase cura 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 accettare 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 accettar cieco ciego bagnato mojado giro excursión giro excursión alarme alarma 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 ponte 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 argento plata argento plata diario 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 talento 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 Sbaglio. Error. Sbaglio. Error. Sbaglio. Error. Sbaglio. Error. Guerra. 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 guerra dritto derecho dritto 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 derecho dritto derecho stupido estúpido stupido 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 práctica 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 sviluppare desarrollar sviluppare desarrollar sviluppare sviluppare, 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 svilupp Seguire, seguir, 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 diario, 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 talento, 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 sbaglio, error, sbaglio. Error, guerra, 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 dritto, derecho, dritto, derecho, estúpido, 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 estúpido. Pratica, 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 sviluppare, desarrollar, sviluppare, desarrollar. Vivo, viva, viva, viva. Seguire, seguir, seguire, seguir. Essere d'accordo, de acuerdo. Esser d'accordo, de acuerdo. Essere d'accordo, de acuerdo. Essere d'accordo, de acuerdo. Momento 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 Viaggio Viaghe A ritorno Regreso Doppio Doble Recinto Cerca Recinto Cerca Recinto Cerca Cartone animato Dibujos animados Cartone animato Dibujos animados Cartone animato Dibujos animados Cartone animato Dibujos animados Grande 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 lana rotolo rodar rotolo rodar rotolo rodar rotolo rodar essere d'accordo de acuerdo essere d'accordo de acuerdo momento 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 viaggio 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 ritorno regreso ritorno regreso doppio doble doppio doble recinto cerca recinto cerca cartone animato dibujos animato dibujos animados grande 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 lana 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 rotolo rodar rotolo rodar rilassare rilassare relajarse rilassare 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 relajarse jasee o ya sea o ya sea o ya sea stomago estomago stomago estomago stomago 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 estomago abbastanza suficiente abbastanza suficiente abbastanza suficiente abbastanza suficiente ya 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 già selvaggio candela bella candela bella elementare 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 obiettivo goal obiettivo goal mente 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 RELAZARE RELAJARSE RELAZARE RELAJARSE U YA SEA U YA SEA STOMACO ESTOMAGO STOMACO ESTOMAGO ABASTANZA SUFICIENTE ABASTANZA SUFICIENTE YA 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 SELVAGGIO SALVAGE SELVAGGIO SALVAGE CANDELA BELLA CANDELA BELLA BELLA ELEMENTARE ELEMENTAL ELEMENTARE ELEMENTAL OBIETTIVO GOL OBIETTIVO GOL MENTE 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 PISELLO GIZANTE PISELLO GIZANTE PISELLO GIZANTE PISELLO GIZANTE A VOCE ALTA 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 VELA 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 LAVORO LAVORO TRABAJO LAVORO TRABAJO LAVORO TRABAJO LAVORO TRABAJO Amicizia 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 Amispad Chiaro Claro Chiaro Claro Chiaro Claro Chiaro Claro Campo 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 Fragola Fresa Fragola Fresa Fragola Fresa Fragola Fresa pisello, ghisante, pisello, ghisante a voce alta, emboz alta, a voce alta, emboz alta clinica, clinica, clinica vela, bella, vela bella, lavoro, trabajo lavoro, trabajo sfondo, fondo sfondo, fondo amicizia, amistad amicizia, amistad chiaro, claro chiaro, claro campo, campo campo, campo fragola, fresa fragola fresa intelligente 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 carpintero, falegname, carpintero, caccia, caffar, caccia, caffar, caccia, caffar, caccia, caffar. allievo, allumno, allievo, allumno, allievo, allumno. far cadere, soltar, menzogna, mentira. mentira, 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 mentira. gentile, cortes, gentile, cortes. gentile, cortes. avanti, adelante, avanti, adelante, avanti. Adelante Adelante Adolescente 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 Inattivo Ocioso Inattivo Ocioso inattivo, ozioso, inattivo, ozioso, intelligente, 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 falegname, carpintero, falegname, carpintero, caccia, caffar, allievo, allievo, allumno, far cadere, soltar, far cadere, soltar, menzogna, mentira, menzogna, mentira, gentile, cortes, gentile, cortes, avanti, adelante, avanti, adelante, adolescente, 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 inattivo, ozioso, inattivo, ozioso, masticare, masticar, Masticare. Insetto. Orgoglio. Orguglio Importa Importar Ladro Perdere Perder Perdere Invito Invitación Invito Invitación Invito Invitación Sorpresa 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 Stanco camsado stanko gesto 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 masticare masticar masticare masticar insetto insecto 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 orgoglio orguglio orgoglio orgullo importa importar importa importar ladro ladrón ladro ladrón perdere perder perdere perder invito invitación invito invitación sorpresa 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 stanco cansado stanco cansado gesto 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 riva apuntalar apuntalar riva apuntalar riva apuntalar riva apuntalar hago aguja hago aguja hago aguja hago aguja piensa stra mucio, tempio, templo, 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 battere, golpe, battere, golpe, battere, golpe, diapositiva, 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 Diapositiva. Nipote. Sobrino. Nipote. Sobrino. Nipote. Sobrino. Nipote. Sobrino. Gioia. Alegria. Gioia. Alegria. Gioia. Alegria. Gioia. Alegria. Pezzo. Trozo. Pezzo. Trozo. Pezzo. Trozo. Pezzo. Trozo. Riva. Apuntalar. Riva. Alegria. Apuntalar. Hago. Aguja. Hago. Aguja. Strano. Extraño. Strano. Extraño. Lotto. Mucio. Lotto. Mucio. Tempio. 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 Battere. Golpe. Battere. Golpe. Diapositiva. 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 Nipote. Sobrino. Nipote. Sobrino. Gioia. Alegria. Gioia. Alegria. Pezzo. Trozo. Pezzo. Trozo. Aderire. Unirse. Aderire. Unirse. Aderire. Aderire. Unirse. Prestare. Prestar. Prestare. Prestar. Prestare. Prestar. Prestare. Prestar. Catena. Cadena. Catena. Cadena. Catena. Cadena. Catena. Cadena. capo, jefe, capo, jefe, capo, jefe, capo, jefe. tra entra nessuno nadie nessuno nadie nessuno nadie nessuno nadie media promedio media promedio media promedio media media la zona zona splendere brillar splendere brillar splendere brillar splendere brillar aderire unirse aderire unirse prestare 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 cadena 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 capo jefe capo jefe tra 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 entre nesu no nesu no nesu no nesu no nesu no nesu no promedio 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 sapone javon sapone javon la zona zona la zona zona splendere brillar splendere brillar significare media Significare Media Dispessore Grosso Dispessore Grosso Dispessore Grosso Dispessore Grosso cervello giornale periodico giornale periodico giornale periodico giornale periodico colpire colpear colpire colpear colpire colpear colpire colpear intelligente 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 Tosse Tos Tosse Tos Tosse Tosse Tos Nebbia Niebla Nebbia Niebla Nebbia Niebla Nebbia Niebla Montagna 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 Sangue Sangre Sangue Significare Media Significare Media Dispessore Grueso Dispessore Grueso Cervello Cerebro Cervello Cerebro Giornale Periodico Giornale Periodico Colpire Golpear Colpire Golpear Intelligente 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 Tosse Tos Tosse Tos Nebbia Niebla Nebbia Niebla Montagna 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 Sangue Sangre Sangue Sangre Secolo Siglo Secolo Siglo Secolo Siglo Energia Poder Energia Poder Energia Poder Energia Poder Angelo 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 Polo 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 Voz Voce Voz Voce Voz Monetà Acuñar Monetà Acuñar Monetà Acuñar Monetà Acuñar Futuro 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 Desiderio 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 palestra, gimnasio combattimento, lucha combattimento, lucha combattimento, lucha combattimento, lucha secolo, siglo secolo, siglo energia, poder energia, poder angelo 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 polo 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 voce voz voce voz munita acuñar munita acuñar futuro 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 desiderio deseo desiderio deseo palestra gimnasio palestra gimnasio combattimento lucha combattimento lucha falso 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 eccellente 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 EJEMPIO ESCALATA SUBIDA ENORME ENORME SOLEVAMENTO LEVANTAR COLLINA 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 ESAMINARE EXAMINAR ESAMINARE EXAMINAR ESAMINARE EXAMINAR ESAMINARE EXAMINAR NOYOSO ABURRIDO NOYOSO ABURRIDO NOYOSO ABURRIDO NOYOSO ABURRIDO ARCO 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 falso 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 eccellente excelente eccellente excelente esempio ejemplo esempio escalata subida escalata subida enorme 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 sollevamento levantar sollevamento levantar colina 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 esaminare examinar esaminare examinar noioso aburrido noioso aburrido arco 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 abaiare ladrar abaiare ladrar abaiare ladrar abaiare ladrar antico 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 antiguo giudice juez giudice juge crisione crision crisione prisión particolarmente specialmente campione muestra muestra campione, muestra, campione, muestra inferno, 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 inferno cipolla, cebolla, cipolla, cebolla cipolla, cebolla, nessuna, ninguna nessuna, ninguna nessuna, ninguna nessuna, ninguna nessuna juventud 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 abaiare ladrar abaiare ladrar antico antiguo antico antiguo giudice juez juudice juez trigione prisión trigione prisión particularmente specialmente particolarmente specialmente campione muestra campione muestra inferno infierno inferno infierno cipolla cebolla cipolla cebolla nessuna ninguna nessuna ninguna juventud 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 temperatura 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 estructura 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 campagna altezza altura indice Indice Pilota Piloto Seme Semiglia Portafoglio Bigliettera Portafoglio Bigliettera Portafoglio Bigliettera portafoglio, biglietera, certo, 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 bollire, hervir, bollire, hervir, bollire, hervir, bollire, hervir, temperatura, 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 estructura, estructura, struttura, e struttura, campagna, campana, campagna, campana, altezza, altura, altezza, altura, indice, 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 pilota, piloto, pilota, piloto, seme, semiglia, portafoglio, bigliettera, portafoglio, bigliettera, certo, fierto, certo, cierto, bollire, hervir, bollire, hervir, poesia, poema, poesia, poema, poesia, poema, poesia, poema, morbido, suave, morbido, suave, morbido, suave, morbido, suave, soffrire, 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 soffrire Sufrire. Sufrir. Recuperare. Recuperar. Recuperare. Recuperar. Recuperare. Recuperar. Educare. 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 educare, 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 da, dià che, da, dià che, da, dià che, senza, sin, senza, sin. Senza, sin, senza, sin, attacco, attacche, attacco, attacche, attacco, attacche, termine, termino, termine. Termino, termine, termino, termine, termino. Unione, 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 unione. Unione, poesia, poema, poesia, poema. Morbido, suave, morbido, suave. Sofrire, sofrir, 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 recuperare, recuperar, recuperare, recuperar. educare, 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 educare. Da, da, dià che, da, dià che, da, dià che, da, dià che, senza, senza, sin, senza, sin, senza, sin. Attacco, attacché, attacco, attacché, termine, termino, termine, termino, unione, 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 nozze, boda, nozze, boda, nozze, boda, nozze, boda, vista, visión, vista, visión, vista, visión. Università, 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 Università Fresco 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 Mancanza Ausenza Mancanza Ausenza Mancanza ausencia, mancanza, ausencia, ordinato, ordenado, ordinato, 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 eroe, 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 heroe, Fissare Fijar Fissare Fijar Fissare Fijar Fissare Fijar Aspetarsi Esperar Aspetarsi Esperar Aspetarsi Esperar Aspettarsi Esperar Medio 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 Nozze Boda Nozze Boda Vista Visión Vista Visión Università Universidad Università Universidad Fresco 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 Mancanza Ausencia Mancanza Ausencia Ordinato Ordenado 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 Aspettarsi Esperar Medio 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 Conveniente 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 Dubio Duda Dubio Duda Dubio Duda Dubio Duda Guardia guardia dovere dovere minore minore locanda posada locanda posada memoria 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 stipendio salario stipendio salario stipendio salario stipendio salario dicionario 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 Difficile, difficile, conveniente, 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 dubbio, duda, dubbio, duda, guardia, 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 dovere, deber. Dovere, deber, minore, menor, minore, menor, locanda, posada, locanda, posada, memoria, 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 memoria. Stipendio, salario, stipendio, salario. Dizionario, diczionario, diczionario. Difficile, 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 difficile. Peso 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 Valle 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 salire, subir molto diffuso, extendido molto diffuso, extendido far sapere, informar far sapere, informar far sapere, informar far sapere, informar imagine, imagen imagine, imagen imagine, imagen imagine, imagen eléctrico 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 curioso curioso quemar bruciare quemar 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 peso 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 vale valle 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 come tal come tal salire salire subir salire subir molto diffuso extendido extendido molto diffuso extendido far sapere informar far sapere informar informar imagine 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 imagen eléctrico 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 curioso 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 bruciare quemar bruciare quemar paura temor paura temor paura temor paura temor capace poder capace poder capace poder capace poder basto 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 obedecer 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 meravigliarsi preguntarse meravigliarsi preguntarse foresta bosche forasca bosque foresta Bosche, Foresta, Bosche, Dipartimento, Departamento, Dipartimento, Departamento, Dipartimento, Departamento, Preparare, Preparar, Preparare, Preparar, Preparare, Preparar, interesse, interesar interesse, interesar, interesse, interesar, interesse, interesar, efectivo, real, efectivo, real, paura temor, paura, temor, capace, poder, capace, poder basto, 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 basto obedire, obedecer, obedire, obedecer meravigliarsi, preguntarse meravigliarsi, preguntarse foresta bosche foresta bosche dipartimento departamento dipartimento departamento preparare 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 preparar interesse interessar interesse interessar effettivo real effettivo real revista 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 fisico altrove altrove anche incluso anche incluso anche incluso anche incluso sordero sordo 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 Sordo. Ansioso. Confortevole. Comodo. Confortevole. Comodo. confortevole, comodo, confortevole, comodo, fabbrica, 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 fabbrica. Premio, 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 premio. Forma, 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 forma. forma rivista fisico altrove hanche incluso sordo ansioso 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 confortevole comodo confortevole comodo fabbrica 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 premio premio forma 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 perciò por lo tanto perciò por lo tanto perciò por lo tanto diffusione juntado diffusione juntado diffusione juntado diffusione juntado acento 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 todavia femmina hembra femmina hembra femmina hembra femmina hembra peliccia piel peliccia piel peliccia piel peliccia piel milione millon milione millon milione millon milione millon sotto debajo sotto debajo sotto debajo sotto debajo rapido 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 migliore metter miglore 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 Perciò, Por lo tanto, Perciò, Por lo tanto, Diffusione, Juntado, Diffusione, Juntado, Accento, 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 Ancora, Todavia, Femmina, Hembra, Pelliccia, Piel, Pelliccia, Piel, Milione, Milion, Milione, Milion, Sotto, Debajo, Sotto, Debajo, Rapido, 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 Migliore, Mejor, Migliore, Mejor, Castello, Castillo, Castello, Castillo, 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 Castillo Attivo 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 Fusione Derretir Fusione Derretir Fusione Derretir Fusione Derretir Minuscolo Tema Ensayo Tema ensayo, tema, ensayo, tema, ensayo, raccogliere, recoger, raccogliere, recoger, raccogliere, recoger, aventura, aventuras, po, poco, po, poco, po, poco, po, poco, po. poco respiro respiración respiro respiración respiro respiración respiro respiración costa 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 castello castillo attivo fusione derretir minuscolo tema ensayo ensayo raccogliere recoger aventura aventuras aventura aventuras po poco po poco respiro respiración respiro respiración costa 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 legge lei legge lei legge legge lei due volte dos veces fango barro fango barro fango barro fango barro gara carrera gara carrera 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 possibile posible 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 marzo rotaia carril rotaia carril rotaia carril rotaia carril silenzio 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 evitare evitar evitare evitar Evitare. Osso. Ueso. Osso. Ueso. Osso. Ueso. Osso. Ueso. Legge. Lei. Legge. Lei. Due volte. Dos veces. Due volte. Dos veces. Fango. Barro. Fango. Barro. Gara. Carrera. Gara. Carrera. POSSIBILE. POSSIBILLE. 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 MARZO. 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 ROTAIA. CARRILE. CARRILE. ROTAIA. CARRILE. SILENZIO. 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 EVITARE. EVITAR. EVITARE. EVITAR. OSSO. OSSO. HUESO. OSSO. HUESO. POSSIBILLE. ROMANTICO. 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 pericolo piegare doblez piegare concorso rendersi conto darse cuenta de benedire bendecir benedire bendecir benedire bendecir benedire bendecir timido ragionare tecnologia ciotola cuenco ciotola cuenco ciotola cuenco ciotola cuenco romantico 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 pericolo peligro pericolo peligro piegare doblez doblez piegare doblez concorso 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 timido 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 ragionare razón ragionare razón tecnologi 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 VARIOS penne piel arvolgere Envolver arvolgere Envolver avvolgere Envolver arvolgere Envolver Da qualche parte algún lado Da qualche parte algún lado Da qualche parte algún lado evidenziare, realfe, evidenziare, realfe, realfe, evidenziare, realfe, dividere anziché solto suelto tartaruga tortuga tartaruga tortuga annunciare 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 vario varios vario varios pelle piel avvolgere envolver avvolgere envolver da qualche parte alcun lado da qualche parte alcun lado evidenziare realze evidenziare realze dividere dividir dividere dividir anziché en lugar anziché en lugar sciolto suelto sciolto suelto tartaruga tortuga tartaruga tortuga annunciare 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 relazione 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 capitolo alba amanecer alba amanecer alba amanecer alba amanecer coraggioso valiente coraggioso valiente coraggioso valiente coraggioso valiente continua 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 continuare continua continuare perdonare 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 pregare orar raggiungere lograr raggiungere lograr raggiungere lograr compito tarea compito tarea compito tarea compito tarea diminuire disminución diminuire disminución diminuire disminución diminuire disminución relazione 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 Capitolo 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 Alba Amanecer Alba Amanecer Coragioso Valiente Coragioso Valiente Continua Continuar Continua Continuar Perdonare Perdonar Perdonare Perdonar Pregare Orar Pregare Orar Raggiungere Lograr Raggiungere Lograr Compito Tarea Compito Tarea Diminuire Disminución Diminuire Disminución Scopo Alcance Scopo Alcance Scopo Alcance Scopo Cierto Cierto Quasi Apenas Quasi Apenas Quasi Apenas Apenas Suolo Suolo Suelo Suolo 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 Suelo Incidente Accidente Incidente Accidente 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 Opportunità Oportunidad Opportunità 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 Pendola Maceta Pentola pentola maceta pentola maceta pentola maceta rispetto el respeto rispetto el respeto rispetto rispetto el respeto scuolo, tiburon, scuolo, tiburon, scuolo, tiburon, scuolo, tiburon. Mentre, mientras, scopo, alcance, scopo, alcance, vero, cierto, vero, cierto, quasi, apenas, quasi, apenas, suolo, suelo, suelo, suelo. Incidente, Accidente, Incidente, Accidente, Opportunità, Opportunidad, Opportunità, Pintula, Maceta, Pintula, Maceta, Respecto, El Respeto, Respecto, El Respeto, Scuolo, scuolo, tiburon, scuolo, tiburon, mentre, mientras, mientras, mentre, mientras, anziano, mayor, anziano, mayor, anziano, mayor, aumentare, aumento, aumentare, aumento, aumentare, aumento, aumentare, aumento, dentro, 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 pacco, paquete, pacco, paquete, pacco, paquete, pacco, paquete, pacco. pacchete cellula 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 Sala Confine Frontera Confine Frontera Confine Frontera Trane Excepto Trane Excepto Trane Excepto Trane Excepto Svegliare Despertar Svegliare Despertar Svegliare Despertar Svegliare Despertar Ricchezza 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 Anziano maggior, anziano, maggior, aumentare, aumento, aumentare, aumento, entro, dentro, entro, dentro, pacco, pacchete, pacco, pacchete. Cellula, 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 sala, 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 confine, frontera, confine, frontera, tranne, excepto, tranne. Svegliare, despertar, svegliare, despertar. Ricchezza, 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 cavolo. repollo cavolo repollo cavolo repollo cavolo repollo tendere tendere necessario necessario infatti en efecto infatti en efecto linguaggio idioma linguaggio idioma linguaggio idioma linguaggio idioma sforzo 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 personalizado costume personalizado costume personalizado costume cabolo cabolo repollo cabolo repollo tendere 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 necessario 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 infatti infatti en efecto linguaggio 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 idioma sforzo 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 costume personalizado costume personalizado trattare trattar trattare trattar trattare trattar trattare Trattar Marca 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 Tempesta Tormenta Tempesta Tormenta Tempesta Tormenta Tempesta Tormenta Produz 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 Parente Relativo Parente Relativo Parente Relativo Parente Relativo Telaio Quadro Telaio Quadro Telaio Quadro Telaio Quadro Spezzatura Basura Spezzatura Basura Spezzatura Basura Spezzatura Basura Rango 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 Celebrare Celebrar Celebrare Celebrar Celebrare Celebrar Celebrare Celebrar Clima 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 Trattare Trattar Trattare Trattar Marca Tempesta Tormenta Produr Produce Parente Relativo Parente Relativo Telaio Quadro Telaio Quadro Spezzatura Basura Spezzatura Basura Rango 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 Celebrare Celebrar Celebrare Celebrar Clima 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 ridurre, reducir lode, alabanza lode, alabanza comunicare, comunicar depreso, deprimido sveglio, despierto sveglio, despierto filo, ilo filo, ilo filo, ilo filo, ilo decidere decidir decidere decidir decidere decidir decidere decidir ingresso entrada ingresso entrata ingresso Entrada Ingresso Entrada Hospite Amfitrión Hospite Amfitrión Hospite Amfitrión Hospite Amfitrión Itinerario Ruta Itinerario Ruta Itinerario Ruta Itinerario Ruta Ridurre Reducir Ridurre Reducir Lode Alabanza Lode Alabanza Comunicare Comunicar Comunicare Comunicar Depresso Deprimido Depresso Deprimido Sveglio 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 Depierto Sveglio Entrada, ospite, anfitrion, ospite, anfitrion, itinerario, ruta, itinerario, ruta, modello, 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 modello. Modello, modello, maleducato, grosero, maleducato, grosero, maleducato, grosero. Speziato, piccante. Speziato Piccante Speziato Piccante Speziato Piccante Coperchio Tapa Coperchio Tapa Coperchio Tapa Coperchio Tapa Deluso Decepcionado Deluso Decepcionado Deluso Decepcionado Deluso Decepcionado Carita Caridad Carita Caridad Carita Caridad Carita Caridad Spiegare Explique Impressionare Impressionar Impressionare Impressionar Impressionare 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 Multiplicare Multiplicar Multiplicare Multiplicar Multiplicare Multiplicare Multiplicar Risultato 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 Modello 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 Maleducato Grossero Maleducato Grossero Speziato Piccante Coperchio Tapa Coperchio Tapa Deluso Decepzionado Deluso Decepzionado Carità Caridad Carità Caridad Spiegare Explique Spiegare Explique Impressionare Impressionar Impressionare Impressionar Moltiplicare Multiplicar Multiplicare Multiplicar Risultato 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 Anima Alma Anima Alma Anima Alma Anacciare Sujetar Anacciare Sujetar Anacciare Sujetar Anacciare Sujetar Totale Todo Totale Todo Totale Todo Totale Todo Fornire Proporzionar Fornire Fornire Proporzionar Fornire Proporzionar Fornire Proporzionar Fornire Riparazione Reparar Riparazione Reparar Riparazione Reparar Riparazione Reparar Reparar Riparazione Reparar Comunidad, Comunità, Comunità, Comunidad, Comunità, Comunidad. Piatto, Plano, Disco, Grabar, Disco, Grabar, Disco, Grabar. disco grabar appartenere pertenecerà appartenere pertenecerà appartenere pertenecerà appartenere pertenecerà di valore valore di valore valore Di valore. Valor. Di valore. Valor. Anima. Alma. Anima. Alma. Allacciare. Sujetar. Allacciare. Sujetar. Totale. Todo. Totale. Todo. Fornire. Proporzionar. Fornire. Proporzionar. Riparazione. Reparar. Riparazione. Reparar. Comunità. Comunidad. Comunità. Comunidad. Piatto. Plano. Piatto. Plano. Disco. Grabar. Disco. Grabar. Appartenere. Pertenecerà. Appartenere. Pertenecerà. Di valore. Valor. Di valore. Valor. Creare. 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 RIMUOVERE RETIRAR Rimuovere. Retirar. Anche sì. Anche. Anche sì. Completare. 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 Experimentare. Experimentar. Experimentare. Experimentare. Experimentar. Sembrare. Parecer. Sembrare. Parecer. Sembrare. Parecer. Confuso. Confundir. Confuso. Confundir. Confuso. confundir, nominare, nombrar, nominare, nombrar, nominare, nombrar, nominare, nombrar. MEDICO RITARDO RITRASAR RITARDO RITRASAR RITARDO RITRASAR CREARE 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 CREAR RIMUOVERE RITIRAR RIMUOVERE RITIRAR ANCHE SI AUNCHE ANCHE SI AUNCHE COMPLETARE COMPLETAR COMPLETARE COMPLETAR SPERIMENTARE EXPERIMENTAR SPERIMENTARE EXPERIMENTAR SEMBRARE PARECER SEMBRARE PARECER CONFUSO CONFUNDIR CONFUSO CONFUNDIR NOMINARE NOMBRAR NOMINARE NOMBRAR MEDICO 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 RITARDO RITRASAR RITARDO RITRASAR PREZO PREZIO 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 prezzo, prezio, seppellire, enterrar, seppellire, enterrar, seppellire, enterrar, seppellire, enterrar, esperienza, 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 fino, hasta que, fino, hasta que, fino, Hasta che lamentarsi, quejar. Considerare. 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 Baquete. Palillo. Baquete. Palillo. Baquete. Palillo. Baquete. Palillo. Esprimere. Exprimir. Esprimere. Exprimir. esprimere, exprimir, esprimere, exprimir, documento, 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 azienda prezzo seppellire enterrar seppellire enterrar experiencia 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 fino hasta que fino hasta que lamentarsi quejar lamentarsi considerare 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 baquete palillo baquete palillo esprimere esprimir esprimere esprimir documento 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 azienda empresa azienda empresa sebbene a pesar de que sebbene a pesar de que a tarifa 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 vota tarifa prestito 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 cuscino, almohada, cuscino, almohada, cuscino, almohada, cuscino, almohada, scambio, intercambiar, scambio, intercambiar, scambio, intercambiar, scambio, intercambiar, ammettere, admitir, ammettere, admitir, ammettere, admitir, flusso, fluir, flusso, fluir, flusso, più tosto, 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 tesoro, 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 tesoro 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 impiegato empleado impiegato impiegato empleado impiegato empleado sebbene a pesar de che sebbene a pesar de che vuota tarifa vuota tarifa prestito prestamo prestito prestamo cuscino almohada scambio intercambiar scambio intercambiar ammettere admitir ammettere admitir flusso fluir flusso fluir piuttosto mas bien piuttosto mas bien tesoro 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 impiegato empleado impiegato empleado accuerdo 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 condividere compartire condividere compartir condividere compartire condividere compartir competere competir competere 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 Competire Ingañare Engañar Engañare Engañar Ingannare Engañar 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 Servire Servir servire complesso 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 complejo danno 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 emission trasmissione emission trasmissione emission trasmissione emission eseguire realifar eseguire realifar senso sentido senso sentido senso sentido senso sentido affare accuerdo affare accuerdo condividere compartire condividere compartire competere competire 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 ingannare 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 servire servir servire servir complesso complejo complesso complejo danno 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 trasmissione emission trasmissione emission eseguire realifar eseguire realifar senso sentido senso sentido scommessa apuesta scommessa apuesta scommessa apuesta scommessa apuesta si vergogna avergonzado si vergogna avergonzado si vergogna avergonzado si vergogna avergonzado Complicato Marchio Marca Marchio Marca Marchio Marca Marchio Marca Deliberato Deliberar Pari Igual Pari Igual Pari Igual Eccitato Emozionado Eccitato Emozionado Eccitato Emozionado Eccitato Emozionado Pillola Pillora Pillola Pillora Pillola Pillora Pillola Pillora Carica Cargar Carica Cargar Carica Cargar Caricar Cargar Signore Signore Scommessa Apuesta Si vergogna Avergonzado Si vergogna Avergonzado Complicato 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 Marchio Marca Marchio Marca Deliberato Deliberar Deliberato Deliberar Pari Igual Pari Igual Eccitato Emozionado Eccitato Emozionado Pillola Pillora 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 Carica Cargar Carica Cargar Signore Signor Signore Signor Conversazione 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 soldato soldato spazio spazio mordere mordedura foglio hoja stampa prensa amupio ancho amupio ancho avere successo tener exito avere successo tener exito avere successo tener exito capitano capitano capitan Capitano Conversazione Soldato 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 Spazio Espazio Spazio Espazio Mordere Mordedura Mordere Mordedura Contatto Contacto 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 Foglio Oja Foglio Oja Stampa Prensa Stampa Prensa Ampio Ancio Ampio Ancio Avere successo Tenere esito Avere successo Tener éxito Capitano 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 Aala Aala Fascino Encanto Fascino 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 Encanto Fascino Encanto Esercito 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 Tuono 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 Diligente Diligente Salvo qui A no ser que Descubrir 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 Promettere Promesa Gigante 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 Rubare Robar Robare Robar Ala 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 Fascino Encanto Encanto Fascino Encanto Esercito Ejercito Esercito Ejercito Tuono Trueno Trueno Tuono Trueno Diligente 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 Salvo qui A no ser que Salvo qui A no ser que Scoprire Descubrir Scoprire Descubrir Promettere Promesa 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 Gigante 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 Pigro Perezoso Perezoso Nervoso Nervioso Nervoso nervioso nervoso nervioso nervoso nervioso folla multitud folla multitud folla multitud folla multitud mobilia mueble mobilia mueble mobilia mueble mobilia mueble malastía enfermedad malastía enfermedad malastía enfermedad malastía enfermedad Nido Revisione Revisione Forse Quizás Isola Isla Isla Isola Isla Isola Isla Pigro Perezoso Pigro Perezoso Nervoso Nervioso Nervoso Nervioso Folla Multitud Folla Multitud Mobilia Mueble Mobilia Mueble Malatía Enfermedad Malatía Enfermedad Nido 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 Revisione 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 Oceano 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 graduado, diplomato, graduado, diplomato, graduado, sindaco, alcalde, sindaco, alcalde, sindaco, alcalde, sindaco, alcalde, radice, raiz, radice, raiz, muto, tonto, muto, tonto, muto, tonto, muto, tonto, aparire, aparecer, aparire, aparecer, apartire, aparecer, aperire, aparecer, sabia, arena, sabia, arena, sabbia, arena, problema cerrar cerrar litigare litigare pelea diplomato graduato sindaco alcalde radice raíz muto tonto aparire aparecer sabbia arena sabbia arena guai problema guai problema chiuso serrar chiuso serrar litigare pelea addormentato dormido lavanderia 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 disparar superficie superficie crudo crudo costo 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 netto red palazzo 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 publico publico pubblico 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 lavanderia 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 pianeta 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 planeta sparare disparar sparare disparar superficie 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 crudo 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 duccia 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 palacio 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 PÚBLICO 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 CONTRO ENCONTRA CONTRO ENCONTRA CONTRO ENCONTRA CONTRO ENCONTRA SECONDO De acuerdo a SECONDO DE ACQUERDO A SECONDO DE ACQUERDO A SECONDO DE ACQUERDO A PARTE INFERIORE FONDO PARTE INFERIORE FONDO PARTE INFERIORE FONDO PARTE INFERIORE FONDO DEBITO Deuda Debito Deuda Colpa Culpa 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 Colpa Culpa Regalo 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 Mite Templado mite templado adulto ramo Rama Desierto Contro Contro Encontra Secundo De acuerdo a Secundo De acuerdo a Parte inferiore Fondo Parte inferiore Fondo Debito Deuda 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 Colpa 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 Regalo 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 Mite Templado Mite Templado Adulto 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 Ramo Rama Ramo Rama Desierto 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 Justo Justa Justo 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 Justa Justo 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 Justa grado immediato immediato sentiero sentiero camino sentiero camino grido gritar grido gritar grido gritar gritar gusto gusto gritar calma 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 solo diablo fallar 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 justo justa justo justa justa grado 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 clame Gusto, consigliare, assessorar, consigliare, assessorar, calma, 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 diavolo, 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 fallire, fallar. Fallire, fallar, grammatica, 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 grammatica. grammatica internazionale internazionale umore estado animico umore estado animico umore estado animico umore estado animico pace paz pace paz pace paz pace paz semplice sencillo semplice sencillo semplice sencillo semplice sencillo impuesta impuesto impuesta impuesto impuesta impuesto impuesta impuesto imporito temeroso imporito temeroso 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 annulla cancelar annulla cancelar annulla cancelar annulla cancelar salutare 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 introducir grammatica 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 internazionale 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 umore estado animico umore estado animico pace paz pace paz semplice sencillo impusta impuesto impusta impuesto impourito temeroso impourito temeroso Annulla. Cancelar. Annulla. Cancelar. Salutare. Saludar. Salutare. Saludar. Introdurre. Introducir. Introdurre. Introducir. Movimiento. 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 singolo, soltero cosa, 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 cosa cosa, cosa, scavare, cavar, scavare, cavar scavare, cavar, scavare, cavar compañero, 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 compañero Compañero, compañero, compañero Drogueria, tienda de comestibles drogueria tienda de comestibles drogueria tienda de comestibles drogueria tienda de comestibles ferro planchar ferro planchar ferro planchar ferro planchar chiodo, uña, pietà, lastima, pietà, lastima, pietà, lastima, pietà, lastima, pietà, lastima, lavello, lavabo, lavello, lavabo, lavello, lavabo, movimento, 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 movimiento, singolo, soltero, singolo, soltero, cosa, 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 scavare, cavar, scavare, cavar, compañero, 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 droguería, tienda de comestibles, droguería, tienda de comestibles, ferro, planchar, ferro, planchar, chiodo, uña, chiodo, uña, pietà, lastima, pietà, lastima, lavello, lavabo, lavello, lavabo, incolla, pegar, incolla, pegar, incolla, scanner, scuotere, sacudir, scuotere, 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 sacudir, bersaglio, objetivo, Versaglio Objetivo Strumento Heromienta Strumento Heromienta Strumento Heromienta Strumento Heromienta Nello stesso modo, igual. Soffitto, techo. Soffitto, techo. Dozzina, docena. Dozzina, docena. Terra, suelo. Terra, suelo. Terra, suelo. Terra, suelo. Articolo, it. Articolo, it. Articolo, it. Articolo, it. Stretto, estrecho. Stretto, estrecho. Stretto, estrecho. Stretto, estrecho. Incolla, pegar. Incolla, pegar. Scuotere. Scuotere. Sacudir. Scuotere. Sacudir. Versaglio. Objetivo. Strumento. Versaglio. Objetivo. Strumento. Heramienta. Strumento. Heramienta. Nello stesso modo. Igual. Nello stesso modo. Nello stesso modo. Igual. Soffitto. Teccio. Soffitto. Teccio. Teccio. Dozzina. Dozena. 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 Suelo. Terra. Suelo. Articolo. It. Articolo. It. Stretto. Estretto. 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 Veleno. Veneno. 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 Veneno, veleno, veneno, posto, sitio, posto, sitio, posto, sitio, cerimonia, ceremonia, cerimonia, ceremonia, cerimonia, ceremonia, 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 droga, farmaco, droga, farmaco, droga, farmaco, vuelo, vuelo, guida, guia, guida, guia, guida, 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 guida. Guida Nazione Nazione Popolazione Popolazione Situazione Situazione Commercio Veneno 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 Posto Sitio Posto Sitio Cerimonia Ceremonia Cerimonia Ceremonia Droga Farmaco Droga Farmaco Volo Vuelo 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 Guida Guia Guida Guia Nazione Nazion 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 Popolazione Población Popolazione Población Situazione Situación Situazione Situación Commercio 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 Divertire Entretener Divertire Entretener Divertire Entretener Divertire Entretener Personaggio Personaje Personaggio Personaje Personaggio Personaje Personaggio Personaje Durante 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 Alluvione Inundar Alluvione Inundar Alluvione Inundar Alluvione Inundar Abitudine Abito Abitudine Abito Abitudine Abito Abitudine Abito Partire Salir Partire Salir Partire Salir Partire Salir Marina militare Armada Polvere Polvo Polvere Polvo Polvere Polvo Polvere Polvo Habilità Habilidad Habilità Habilidad Habilità Habilidad Habilità Habilidad Uniforme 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 Divertire Entretener Personaggio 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 Durante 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 Alluvione Inundar Alluvione Inundar Abitudine Abito Abitudine Abito Partire Salir Partire Salir Marina Militare Armada Polvere Polvo Abilità Abilidad Abilità Abilidad Uniforme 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 Angolo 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 Farina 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 Manilla Encargarse de Manilla Encargarse de Manilla Encargarse de Maniglia Encargarse de Lunghezza Longitud Lunghezza Longitud Lunghezza Longitud Lunghezza Longitud Vicino di casa Vecino Vicino di casa Vecino Vicino di casa Vecino Vicino di casa Vecino Preferire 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 Schiavo Esclavo schiavo unità Univad Unità Equilibrio Equilibrar Equilibrio Equilibrar Equilibrio Equilibrar Equilibrio Equilibrar Aquila, Aguila, Aquila, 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 Aguila, Angolo, Angulo, Angulo, Farina, farina, farina. Harina Maniglia Encargarse de Maniglia Encargarse de Lunghezza Longitud Lunghezza Longitud Vicino di casa Vecino Vicino di casa Vecino Preferire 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 Schiavo Esclavo Schiavo Esclavo Unità Unidad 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 Equilibrio Equilibrar Equilibrio Equilibrar Aquila Aguila Aquila Aguila Messa a fuoco Attenzione Messa a fuoco Attenzione Messa a fuoco Attenzione Messa a fuoco Attenzione Accadere, occurrir Livello Nivel Livello Nivel Livello Nivel Livello Nivel Né Ninguno Né Ninguno Né Ninguno Né Ninguno Principale Director de escuela Principale Director de escuela Principale Director de escuela Principale Director de escuela Scivolare Resvalon Scivolare Resvalon Scivolare Scivolare Resvalon Universo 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 Barbiere Barbero Barbero barbero, barbiere, barbero, barbiere, barbero traccia, pista, traccia, pista, traccia, pista, traccia, pista gomito, codo, gomito, codo messa a fuoco, atencion, messa a fuoco, atencion accadere, occurrir, accadere, occurrir livello, nivel, livello, nivel né, ninguno, né, ninguno principale, director de escuela principale, director de escuela scivolare, resbalon scivolare, resbalon universo, universo universo, universo barbiere, barbero, barbiere, barbero traccia, pista, traccia, pista gomito, codo, gomito, codo vigore fuerza vigore fuerza vigore fuerza vigore fuerza paradiso cielo paradiso cielo paradiso cielo paradiso cielo probabile probable probabile probable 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 Cienno Cabecear Cienno Cabecear Cienno Cabecear Principio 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 fumar superiore superiore carbone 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 elemento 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 previsione pronostico provisione pronostico provisione pronostico vigore fuerza vigore fuerza paradiso cielo paradiso cielo probabile probable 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 cenno cabecear cenno cabecear principio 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 fumo fumo fumar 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 superiore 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 carbone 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 elemento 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 previsione pronostico previsione pronostico storia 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 elenco lista liscio suave liscio suave liscio suave liscio suave irritato trastornado irritato trastornado irritato trastornado irritato trastornado di base basic di base basic di base basic di base basic comune comun comune comun comune comun comune comun altro más altro más altro más altro más extranjero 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 buco, agujero, ricordare, ricordar, ricordare, ricordare, ricordar, ricordare, ricordar, storia, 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 elenco, lista, liscio, suave, liscio, suave, irritato, trastornato, irritato, trastornato, di base, basic, di base, basic, comune, comun, comune, comun, altro, mas, altro, mas, straniero, exterior, straniero, exterior, buco, agujero, buco, agujero, ricordare, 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 ricordar, aviso, darse cuenta, aviso, darse cuenta, aviso, darse cuenta, società, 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 utile ōtil, Important, Correcto. correcta correcto invidia invidya invidia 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 via adelante via adelante via adelante via adelante serratura bloquear serratura bloquear serratura bloquear serratura bloquear romanzo novela romanzo novela romanzo novela romanzo novela ruolo papel ruolo papel ruolo papel ruolo papel speciale especial speciale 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 e special avviso darse cuenta avviso darse cuenta società Sociedad Società Sociedad Utile Util Utile Util Correcta Correcto Correcta Correcto Invidia Envidia Invidia Envidia Via Adelante Via Adelante Serratura Bloquear Serratura Bloquear Romanzo Novela Romanzo Novela Ruolo Papel Ruolo Papel Speciale Especial Especial Victoria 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 Acanto, junto a Cotone, algodon Cotone, algodon Fortuna Fortuna Lupolo, salto Lupolo, salto Lupolo, salto Noche, nuez Noche, nuez Noche, nuez Noche, nuez Riga, fila Riga, fila Riga, fila Riga, fila Passo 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 Pueblo Aldilà Más allá Aldilà Más allá Aldilà Más allá Aldilà Más allá Victoria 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 Accanto Junto a Accanto Junto a Cotone Algodone Cotone Algodone Fortuna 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 Lupolo Salto Lupolo Salto Noche Nuez Noche Nuez Riga Fila Riga Fila Paso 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 Villaggio Pueblo Villaggio Pueblo Al di là Más allá Al di là Más allá Copia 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 Pareja Evento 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 congelare però sin embargo maschio masculino maschio offrire offerta strofinare frotar strofinare frotar strofinare frotar strofinare frotar conto cuenta, cuento, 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 cu Valor, eccitare, excitar, coppia, pareja, coppia, pareja. Evento, congelare, congelare, però, sin embargo, maschio, masculino, maschio. Masculino, offrire, offerta, offrire, offerta. Strofinare, frottar, strofinare, frottar. Conto, cuenta, conto, cuenta. Coraggio, valor. Eccitare, excitar. Guadagno, gananzia. Guadagno, gananzia. Guadagno, gananzia. Guadagno, gananzia. Imaginare. Imagina. Imaginare. Imagina. Maniera. Manera. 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 Ordine. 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 Orden. Sicuro. Seguro. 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 Siopero. Huelga. Siopero. Huelga. Siopero. Huelga. Siopero. Huelga. Siopero. Grano. Trigo. Grano. Trigo. Grano. Grano. Trigo. Grano. Trigo. Grano. Grano. Raccolto, cultivo, raccolto, cultivo, raccolto, cultivo. Esercizio, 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 divario, breccia, divario, breccia, divario, breccia, divario. breccia, guadagno, gananzia, guadagno, gananzia, immaginare, immagina, immaginare, immagina, maniera, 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 ordine, orden, ordine, orden, sicuro, seguro, sicuro, seguro, sciopero, huelga, sciopero, huelga, grano, trigo, grano, trigo, raccolto, cultivo, raccolto, cultivo, esercizio, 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 divario, breccia, divario, breccia, importante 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 sposare casar proprio proprio salvare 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 soggetto tema soggetto tema soggetto tema soggetto tema ogni volta quando ogni volta quando ogni volta quando ogni volta quando soffio soplò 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 tesouro querido tesouro querido tesouro querido tesoro querido esistere existe esistere esiste esistere esiste esistere esiste incontro partido incontro partido incontro partido incontro partido importante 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 sposare casar sposare casar proprio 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 salvare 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 soggetto tema soggetto tema ogni volta quando ogni volta quando soffio soplo soffio soplo tesoro querido tesoro querido esistere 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 esiste esistere incontro partito incontro partito dolore segreto segreto somma suma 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 si ya sea si ya sea si ya sea si si ya sea bomba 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 muerto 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 fatto hecho fatto hecho fatto hecho independente independiente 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 INDEPENDIENTE, PASTO COMIDA PASTO COMIDA, PASTO. COMIDA, PASTO, COMIDA, PERDUNA, PERDON, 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 PERDON perdono perdono perdon dolore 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 segreto secreto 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 suma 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 si ya sea si ya sea bomba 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 morto muerto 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 fatto hecho fatto hecho independiente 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 pasto comida pasto comida perdono perdón perdona perdón parecchi varios parecchi varios parecchi varios parecchi coda cola coda cola saggezza sabiduria saggezza sabiduria saggezza sabiduria acido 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 Perché Causa Perché Dipendere Depender Dipendere Depender Dipendere Depender Dipendere Depender Busta Sovre Busta Sovre Busta Sovre Busta Sovre Colpevole Culpable Colpevole Culpable Colpevole Culpable Culpevole Culpable Conferenza Conferenza Conferencia Trimestre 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 parecchi varios parecchi varios coda cola saggezza sabidurìa ácido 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 causa perché causa perché dipendere depender dipendere depender busta sovere busta sovere colpevole culpable colpevole culpable conferenza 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 trimestre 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 sincero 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 aumirare sfida reto sfida reto sfida reto descrivere describir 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 Descrivere Describir Ambiente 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 Appendere Colgar Appendere Colgar Appendere colgar appendere colgar libertà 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 superare superar superare superar raramente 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 leggero leve leggero leve leggero leve leggero leve sincero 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 allarare Admirar Admirare Admirar Sfida Reto Sfida Reto Descrivere Describir Descrivere Describir Ambiente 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 Appendere Colgar Appendere Colgar Libertà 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 Superare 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 Superar Raramente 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 Leggero Leve Leggero Leve Tradizione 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 Vantaggio Cittadino Ciudadano Cittadino Ciudadano Cittadino Ciudadano Esatto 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 Porto Puerto Porto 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 Logico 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 Pallido Pallido Palido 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 ricevere mezzi di trasporto mezzi di trasporto permettere tradizione vantaggio vantaggio cittadino ciudadano ciudadano esatto exacto exacto porto puerto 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 logico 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 pallido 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 ricevere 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 mezzi di trasporto transporte mezzi di trasporto transporte comparare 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 confrontare comparare dedicare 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 estensione grado estensione grado taco tacco tacón tacco tacón pulmone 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 Paciente Regione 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 Región Risolvere Resolver Risolvere Resolver Risolvere Resolver Risolvere Resolver Fiducia Confianza Fiducia Confianza Fiducia Confianza Fiducia Confianza Quantità Cantidad Quantità Cantidad Quantità Cantidad Quantità Cantidad Confrontare Comparar Confrontare Comparar Dedicare Dedicar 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 Estensione Grado Estensione Grado Tacco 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 Pulmone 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 Paciente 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 Regione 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 Risolvere Resolver Risolvere Resolver Fiducia Confianza Fiducia Confianza Cuantità Cantidad Cuantità Cantidad Comporre Componer Comporre Componer Comporre Componer Comporre Componer Diverso Diferente Diverso Diferente Diverso Diferente diverso, differente, tariffa, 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 altamente, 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 gestire, gestionar, gestire, gestionar, gestire gestionare gestire gestionare perfezionare perfetto perfezionare perfetto rimpiangere lamentar rimpiangere lamentar rimpiangere lamentar rimpiangere lamentar dolorante dolorido antenato antepasado concentrarsi concentrado concentrarsi concentrado concentrarsi concentrado concentrarsi concentrado comporre componer componer diverso diferente diverso diferente tariffa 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 altamente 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 gestire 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 gestionar perfezionare perfetto perfezionare perfetto rimpiangere rimpiangere lamentar rimpiangere lamentar dolorante dolorido dolorante dolorido antenato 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 antepasado concentrarsi concentrado concentrarsi concentrado fembre fembre fiebre fembre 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 non 사용are al killer asumere al killer asumere al killer asumere al killer masi cho masivo masi cho masivo masi cho masi cho masi cho masivo periodo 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 rimanere permanecer rimanere permanecer rimanere permanecer ordinare ordenar ordinare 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 vano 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 Applicare Collegare Connectar collegare, conectar, collegare, conectar, scomparire, desaparecer, scomparire, desaparecer, scomparire, desaparecer, scomparire, desaparecer, febre, fiebre, febre, fiebre, asumere, alquiler, asumere, alquiler, massiccio, massivo, massiccio, massivo, periodo, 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 rimanere, permanecer, rimanere, permanecer, ordinare, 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 vano, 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 aplicare, aplicar, aplicare, aplicar, collegare, conectar, scomparire, desaparecer, scomparire, desaparecer, figura, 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 santo, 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 Santo Medicina Permesso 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 permiso rispondere risposta rispondere risposta rispondere risposta rispondere risposta rispondere agrio, aspro, agrio, aspro, agrio, aspro, agrio. valore, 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 discutere, discutir, discutere, discutir, discutere, discutir. discutere, discutir, tenere conto, considerar, tenere conto, considerar, tenere conto, considerar, tenere conto, considerar, disastro, desastre, figura, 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 santo, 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 medicina, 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 Permesso, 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 rispondere, risposta, rispondere, risposta, aspro, agrio, aspro, agrio, valore, valor, valore. Discutere, discutir, discutir, tenere conto, considerar, tenere conto, considerar, disastro, desastre, disastro, desastre, affettuoso, aficionado, importare, importar, importare, importar. Importare, importar, importare, importar, citare, menzionar, citare, menzionar. Piacere, placer, piacere, placer. Rapporto, informe. Rapporto, informe Personale Personale Variare Pubblicizzare Anunciar Pubblicizzare Anunciar Pubblicizzare Anunciar Pubblicizzare Anunciar Cliente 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 Distruggere Destruire Destruir Distruggere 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 Destruir Affettuoso Aficionado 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 Importare Importar Importare Importar Citare Menzionare Citare Menzionar Piacere Plazer Piacere Plazer Rapporto Informe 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 Personale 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 Administrare Verificio Anunciare Pr ridurre Destruir Distruggere Destruir Esportare Exportar Esportare Exportar Esportare Exportar Exportare Exportar Fritta Prisa Fritta Prisa Fritta Prisa Fritta Prisa Perdita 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 Passeggeri Passagero Passeggeri Passagero Passeggeri Passagero Passeggeri Passagero Riforma Reforma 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 tendenza consistere consistir modulo formar modulo formar modulo formar modulo formar reddito ingresos reddito ingresos reddito ingresos reddito ingresos exportare exportar exportare exportar fretta prisa fretta prisa perdita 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 passeggeri passagero passeggeri passagero riforma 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 solido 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 tendenza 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 tendencia consistere consistir consistere consistir modulo formar modulo formar reddito ingresos reddito ingresos messaggio mensaje messaggio mensaje messaggio mensaje messaggio mensaje inquinare contaminare inquinare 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 contaminare palcoscenico estenario palcoscenico estenario palcoscenico esterario palcoscenico, estenario, violento, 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 tentativo, intento, tentativo, intento, contenere, contiene, contenere, contiene, contenere, contiene, contenere, contiene, insistere, insistir, insistere, insistere, insistire, insistere, insistire, militare, militar, militare, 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 gomma da cancellare, cauccio, gomma da cancellare, cauccio, gomma da cancellare, cauccio, gomma da cancellare, cauccio, acciaio, acero, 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 messaggio, mensaje, messaggio, mensaje, inquinare, contaminar, inquinare, contaminar, palcoscenico, estenario, palcoscenico, estenario, violento, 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 tentativo, intento, tentativo, intento, contenere, contiene, contenere, contiene, insistere, insistir, insistere, insistir, militare, militar, militare, militare, gomma da cancellare, cauccio, gomma da cancellare, cauccio, acciaio, acero, votazione, votar, votazione, votar, votazione, votar. votazione, votar, autore, autor, autore, autor, autore, autor, contrasto, contraste, contrasto, contraste, contrasto, contraste, contrasto, contraste, desideroso, ansioso, desideroso, ansioso, desideroso, ansioso, desideroso, ansioso, desideroso, ansioso, avere intenzione, intentare, avere intenzione, intentare, avere intenzione, intentare, avere intenzione, intentare, muscolo, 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 versare, verter, versare, verter, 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 programma, programmar, programma, programmar, programma, programmar, forza, fuerza, Forza Vita Cintura Vita Cintura Vita Cintura Vita Cintura Votazione Votar Votazione Votar Autore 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 Contrasto Contraste Contrasto Contraste Contraste Desideroso Ansioso Desideroso Ansioso Avere intenzione Intentar Avere intenzione Intentar Muscolo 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 Versare Verter Verter Versare Verter Programma Programmar Programma Programmar Forza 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 Vita Cintura Vita Cintura Vaya Bahia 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 Crimin crimen guadagnare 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 inoltrare inoltrare mistero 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 misterio segretario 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 fornitura, suministro vagare, deambular deambular amaro amargo amaro amargo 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 modificare editar modificare editar modificare editar baia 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 crimine crimen crimine crimen guadagnare ganar guadagnare ganar inoltrare adelante inoltrare adelante mistero misterio mistero misterio segretario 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 fornitura suministro fornitura suministro vagare deambular vagare deambular deambular amaro amargo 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 modificare editar modificare editar spaventare spaventare asustar spaventare asustar spaventare asustar inventare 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 creativo nativo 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 Progetto Sezione Ingoiare Golondrina Ingoiare Golondrina Ingoiare Golondrina Ingoiare Golondrina Avvisare Advertir Avvisare Avvertir Avvisare Advertir Avvisare Avvertir Bloccare Blochear Bloccare Blochear Bloccare Blochear Bloccare Blocchear Cultura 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 Effetto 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 spaventare inventare inventare nativo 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 progetto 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 sezione seczione sezione seczione ingoiare golondrina ingoiare golondrina avvisare avvertir avvisare avvertir bloccare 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 cultura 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 effetto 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 carburante combustibile carburante combustibile carburante combustibile carburante combustibile coinvolgere, implicar. Natura, naturaleza, natura, naturaleza, natura, naturaleza, natura, naturaleza, natura. naturaleza, propietà, propiedà, propietà, propiedà, propiedà, seleccionar, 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 jurare, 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 rifiuto, residuos, rifiuto, residuos, rifiuto, residuos, rifiuto, residuos. prendere in prestito, pedir prestado. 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 la sconfitta, derrota. la sconfitta, derrota. la sconfitta, derrota. la sconfitta, derrota. eleggere. electo. eleggere. electo. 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 combustible, carburante, combustible, coinvolgere, implicar, coinvolgere, implicar, natura, naturaleza, natura, naturaleza, proprietà, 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 selezionare, selezionar, selezionar, giurare, jurar, giurare, jurar, rifiuto, residuos, rifiuto, residuos, prendere in prestito, pedir prestato, prendere in prestito, pedir prestato, las confitta, derrota, las confitta, derrota, eleggere, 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 funzione, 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 Joyerìa. Orgulloso. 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 Grave. Arma. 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 Breve. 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 Difendere. Defender. Difendere. Defender. difendere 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 elettronica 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 fondo finanziar fondo FONDO FUNCIONE GIOIALLI JOYERÍA ORGULLOSO GRAVE GRAVE ARMA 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 BREVE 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 DEFENDER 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 ELECTRÓNICA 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 Fondo Financiar Fondo Financiar Comune Articulación Comune Articulación Si verifica no Ocurrir Si verifica no Ocurrir Si verifica no Ocurrir Si verifica no Ocurrir Dimostrare Provar Dimostrare Provar Dimostrare Provar Dimostrare Provar Ombra Sombra Ombra Sombra Ombra Sombra Ombra Sombra Gola Garganta Gola Garganta Gola Garganta Gola Garganta Piangere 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 Giorar Piangere Giorar Piangere Giorar Impegare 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 castigare Sussurro Sussurro Capacità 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 Si verifica no Ocurrir Si verifica no Ocurrir dimostrare, provar, dimostrare, provar, ombra, sombra, ombra, sombra, gola, garganta, piangere, piangere, impiegare, emplear, impiegare, emplear, punire, castigar, punire, castigar, per tutto, en todo, per tutto, en todo, susurro, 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 capacità, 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 richiesta, demanda, richiesta, demanda, richiesta, demanda, richiesta, demanda, incoraggiare, animar, incoraggiare, animar, incoraggiare, animar, generazione, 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 condurre, dirigir, condurre, dirigir, condurre, dirigir, condurre, dirigir, condurre, dirigir, Compra. Acquista. Compra. Acquista. Compra. Vergüenza. Disposto. Complaciente. Disposto. Complaciente. Disposto. Complaciente. Disposto. Complaciente. Carrera. Carrera. Carriera. Carrera. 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 carriera negare negar negare negar negare negar negare negar richiesta demanda richiesta demanda incoraggiare animar incoraggiare animar generazione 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 condurre, dirigir, condurre, dirigir opinione, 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 opinione acquista, compra, acquista, compra vergogna, vergüenza, vergüenza disposto, complaciente, disposto, complaciente carriera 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 negare negar negare negar negar